I ragazzi che si amano si baciano contro le porte della notte e i passanti che passano li segnano a dito, ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno ed è la loro ombra soltanto che trema nella notte stimolando la rabbia dei passanti, la loro rabbia il loro disprezzo, le risa la loro invidia. I ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, essi sono altrove molto più lontano della notte, molto più in alto del giorno nella bagliante splendore del loro primo amore.